Salute a tutti! Nel video scorso abbiamo visto come in base a un'intercettazione telefonica tra Marzia Rontini, sorella di Pia Rontini, vittima femminile a Vicchio, e Gina Foggi, sorella di Giovanni Foggi, vittima maschile a Scandicci, ecco, questa intercettazione telefonica scatenò, la partenza di indagini su Maria Ines Pietrasanta, vedova di Giulio Zucconi, un ginecologo morto nel 1989 a 54 anni, che era stato chiacchierato come possibile mostro di Firenze. Ecco, gli investigatori sentirono che Gina Foggi gli era venuto in mente che il dottore Di Lotti, che era stato tirato fuori dal Lotti il giorno prima in dibattimento, il 27 novembre 97, Lotti aveva parlato di questo dottore e il 28 novembre le due donne si erano parlate al telefono. Ecco, Gina Foggi aveva pensato che questo dottore Di Lotti potesse essere Giulio Zucconi, e la donna che era entrata in casa di Angiolina Pacciani a inizio 96 e poi l'aveva narcotizzata e così via, la donna con la parrucca bionda, fosse Ines Pietrasanta, la vedova di Zucconi. Tra l'altro ho dimenticato di dire l'altra volta che un carattere distintivo di questa donna che era entrata in casa di Angiolina Manni era una lunga pelliccia fino ai piedi. Allora le indagini partirono subito, abbiamo visto che venne subito richiesta l'autorizzazione al PM da parte di Giuttari di mettere sotto controllo il telefono della Pietrasanta, un'autorizzazione urgente che il PM concesse e che poi si fece confermare dal GIP. Subito dopo, il 29 novembre già, si cominciò ad andare a cercare delle conferme alle chiacchiere che si sapeva che c'erano state su Giulio Zucconi. Allora, i verbali che adesso andrò a leggere sono tratti da una nota del 4 aprile 2007 di Giuttari, è la nota finale di Giuttari, no? Prima della sua uscita dalla polizia. In quella nota vennero raccolti tutti gli spunti che lui aveva trovato nella ricerca di questi mandanti. Esamineremo più avanti, molto più avanti, questa nota. Ecco, teniamo presente che il livello degli spunti che vi sono contenuti è più o meno quello che andremo a trovare in questi verbali. Comunque, allora qui leggiamo le dichiarazioni di un certo Simone Guidotti, che raccontò diverse cose riguardo Zucconi. Ecco, queste dichiarazioni sono del 29 novembre, il giorno dopo l'intercettazione telefonica. Preliminarmente voglio farvi presente che da tanti anni mi reco a Mercatale, paese d'origine di mio padre, e nelle varie occasioni ho raccolto da più parti discorsi che facevano riferimento esplicitamente al dottor Zucconi. Voglio altresì far presente che i discorsi sullo Zucconi, di cui adesso vi parlerò, circolavano per tutta la gente del paese sin dagli inizi degli anni '80 e dopo il delitto dei due francesi i discorsi da un piano di semplice sospetto passarono a qualcosa di più grave e circostanziato. Mi spiego adesso meglio. La gente del paese, nel commentare gli omicidi che venivano attribuiti al mostro di Firenze, in un primo tempo indicavano lo Zucconi quale persona sospettabile che potesse avere a che fare con quegli omicidi. Ecco, adesso voglio ricordare che analoghe chiacchiere c'erano state anche su un personaggio che voi tutti conoscerete bene, di Perugia. Dopo il delitto del 1985, ossia quello ai danni dei due francesi, lo Zucconi venne notato in paese con una grossa ecchimosi al volto, da lui giustificata come una caduta da cavallo, del quale sport era appassionato. Il fatto che il francese ucciso fosse stato cintura nera di arti marziali, questa è una cosa che non sapevo, evidentemente le voci si amplificano, le voci di paese,
fece immediatamente collegare una colluttazione tra i mostri di cui probabilmente lo Zucconi avrebbe fatto il capobanda e l'ecchimosi presentata dallo Zucconi nei giorni immediatamente successivi al delitto. Il particolare fu da tutti interpretato come la prova regina del definitivo e integrale coinvolgimento dello Zucconi nella vicenda del mostro di Firenze. Ecco, la gente, diciamo così, secondo questo Guidotti, avrebbe avuto da questa cosa, aveva un ematoma di Zucconi, avrebbe avuto la prova del suo coinvolgimento nei delitti del mostro. A ulteriore conferma dei precedenti sospetti si aggiunge il fatto, da tutti conosciuto, di ben 2 perquisizioni dell'abitazione subite dallo Zucconi. Se non ricordo male, le perquisizioni sarebbero state effettuate una prima e l'altra dopo il delitto dei 2 francesi e avrebbero avuto esito negativo. Ricordo anche che, a proposito dell'interesse degli inquirenti sullo Zucconi, i paesani raccontavano che il fratello dello stesso avrebbe ricoperto importantissime cariche diplomatiche presso il Vaticano e con le sue conoscenze si sarebbe adoperato per tutelare il nome del fratello, facendo in modo che i sospetti della giustizia non ricadessero sul dottor Zucconi. Da come ho potuto capire, le perquisizioni sarebbero state eseguite con tutta probabilità in un'abitazione che lo Zucconi aveva nei pressi della strada di principale accesso alla piazza del paese di Mercatale. A proposito sempre dello Zucconi, voglio riferire la voce del paese secondo la quale il Pacciani fosse stato un commesso all'abitazione e servizi vari del dottor Zucconi. I paesani in ogni caso raccontavano che il Pacciani comunque conosceva e aveva rapporti con lo Zucconi. Al riguardo ricordo che raccontavano che lo Zucconi fosse un amante di armi, soprattutto da sparo, e che Pacciani provvedeva alla loro manutenzione. Vabbè, vedremo che queste voci di rapporti tra Zucconi e Pacciani non erano molto affidabili. Il 4 dicembre successivo venne sentito Orazio Torrini, che era il titolare di un distributore di benzina del quale si serviva Zucconi, un distributore di Impruneta. Zucconi viveva in Pruneta. Nel corso degli anni, cioè Zucconi aveva vissuto, poi vedremo quando, a Mercatale e poi era andato ad abitare a Impruneta. Nel corso degli anni ho avuto modo di conoscere il dottor Zucconi in quanto abitava proprio vicino al distributore, per cui era solito venire da me per il rifornimento delle proprie auto. Ricordo che parecchi anni fa ho avuto modo di notare alcuni carabinieri che per circa 8-10 giorni hanno piantonato la villa dello Zucconi. Vorrei inoltre aggiungere che in quel periodo si diceva che il dottor Zucconi era implicato nei delitti del mostro e che utilizzava le parti del corpo femminili asportate alle vittime per fare degli esperimenti. Ecco le voci di paese, no? Riguardo a questi carabinieri che vennero visti nella villa dello Zucconi, poi vedremo perché, poi è chiaro che poi le voci si amplificarono, ma c'è un motivo di questa presenza dei carabinieri nella villa di Zucconi. Le indagini andarono avanti. Il 22 gennaio vennero raccolte notizie sui rapporti tra Zucconi e Pacciani, ulteriori notizie. A raccontarle fu un certo Gino Bini. Sul dottor Giulio Zucconi si diceva in paese che questi era stato fermato o indagato per i fatti del mostro, poco dopo il delitto degli Scopeti. Anzi, si diceva in paese che lo Zucconi, proprio il giorno del delitto o il giorno dopo, era passato a cavallo dagli Scopeti. Fisicamente era molto alto, di stazza robusta. Posso inoltre dirvi che tutti dicevano che era impotente. Posso inoltre dirvi che Zucconi era amico del Pacciani già da molti anni. Dico questo in quanto sono a conoscenza che lo Zucconi aveva accompagnato un suo conoscente, Franco Sestini, dal Pacciani affinché quest'ultimo gli governasse il cavallo. Fu proprio il Sestini che mi disse di essere stato accompagnato dallo Zucconi a casa del Pacciani. L'impressione che ha avuto il Sestini è che lo Zucconi si conoscesse molto bene con il Pacciani. Sestini venne sentito molti mesi dopo, il 16 luglio, e così raccontò. Premetto che sono sempre stato appassionato di cavalli e parlando con lo Zucconi, lo stesso mi propose di accompagnarmi in Maremma ad acquistare un cavallo, in quanto lui stesso conosceva molto bene un mediatore del settore. Effettivamente, poco dopo averlo conosciuto, andammo insieme in Maremma, dove acquistai una cavalla maremmana che per le prime 2 o 3 settimane tenni nella villa dello Zucconi.
Ricordo che parlando con lo Zucconi riguardo chi dovesse governare il cavallo quando fosse stato portato alla stalla di Monte Firidolfi, lo stesso mi disse di non preoccuparmi assolutamente, in quanto lui aveva una persona di sua fiducia, che sicuramente avrebbe accettato di governare il cavallo durante la settimana, anzi fece il nome di tale Pacciano, che stava nella zona di Monte Firidolfi. Infatti, poco prima di condurre il cavallo nella stalla di mia cognata, io e lo Zucconi ci recammo insieme in una casa a Sant'Anna, ove lui scese dalla macchina e si recò all'interno dell'abitazione. Solo successivamente ho saputo che lì abitava Pacciani Pietro. Lo Zucconi rimase in casa per circa un quarto d'ora, mentre io attesi in macchina. Al suo ritorno mi disse che il Pacciani, o meglio Pacciano, così lo chiamava, non era disponibile a governare il mio cavallo, per cui andammo via. Qualche anno più tardi, negli anni '80, anch'io, come un po' tutto il paese, ho sentito delle voci sullo Zucconi che indicavano come possibile mostro di Firenze, anche perché si faceva riferimento a un chirurgo che sapesse usare il bisturi. Mi venne detto, anche perché all'epoca non frequentavo più lo Zucconi, che lo stesso avesse preso a ridere queste dicerie, tanto che alle sue clienti faceva la battuta: «Ti fai vedere la passera dal mostro?» Ma allora, queste notizie sui rapporti tra Zucconi e Pacciani non si sa quanto fossero vere, no? C'è da dubitare che fossero vere, anche perché Pacciani e Zucconi non avevano abitato vicino. Comunque, per Giuttari queste diciamo, voci potevano essere giustificate dal fatto che la famiglia Zucconi, prima di trasferirsi ad Impruneta, aveva vissuto in Mercatale, in via Sonnino 58, in una casa che confinava con il giardino di quella che poi diventerà l'abitazione del Pacciani. Sempre nella nota, questo si legge nella nota di Giuttari, quella del 2007, no, si leggono anche altre cose, tra cui interessante potrebbe essere questa. Agli atti della squadra mobile di Firenze risulta che Zucconi Giulio Cesare veniva esonerato dal servizio di leva ai sensi dell'articolo 87 dell'elenco delle imperfezioni e delle infermità che erano causa di non idoneità al servizio militare, per gravi malformazioni al pene, perdita totale o parziale dello stesso, malattie che compromettono le sue funzioni. Allora, questo un po' potrebbe spiegare come mai in Compagni di sangue il ginecologo il dottor Jekyll, diciamo, che poi avrebbe incontrato il suo Mr. Hyde, era impotente, no? Se Giulio Zucconi era privo di pene o aveva malformazione al pene, però si sa che persone, diciamo, facoltose la famiglia Zucconi era una famiglia facoltosa, al tempo avevano, diciamo, i loro mezzi per evitare ai loro rampolli di dover perdere un anno a fare il soldato. Per cui c'è da dubitare che Zucconi avesse questo problema, anche perché altre persone in altre testimonianze lo descrivono come un mandrillo. Allora, c'è un'altra cosa importante nella nota del 4 aprile 2007 di Giuttari riguardo le armi di Zucconi. Leggiamola. Agli atti della stazione CC di San Casciano vi era una nota datata 20 settembre 85 in cui lo Zucconi risultava in possesso di 2 fucili, la cui detenzione era invitato a regolarizzare. Agli atti della stazione di Impruneta, invece, carabinieri sempre, vi era una denuncia a nome dello stesso Zucconi, datata 4 ottobre 85, di possesso di 3 fucili, un revolver e una carabina. E Giuttari fa la sua osservazione. Appare singolare che tale regolarizzazione si sia verificata pochi giorni dopo il duplice omicidio di Scopeti, pur essendo Zucconi residente a Impruneta dall'anno 58. Evidentemente in quel periodo, settembre 85, lo Zucconi era stato sottoposto quantomeno a un controllo di natura amministrativa sulle armi in suo possesso. Ciò rappresenterebbe quel riscontro indiretto sulla perquisizione o comunque sul controllo delle armi di cui si è fatto cenno. Allora, qui c'è da dire innanzitutto che appare strano, che a Giuttari appaia strano che Zucconi avesse regolarizzato le armi in suo possesso, chi lo sa, forse... Non so perché non erano regolari, forse erano della sua famiglia, non so, però decise di regolarizzarle appena dopo il delitto degli Scopeti, ma questo è evidente, è chiaro, no?
la sua abitazione a Impruneta era a neppure 4 km dalla piazzola di Scopeti. Ora, se diciamo, poteva avere il dubbio che magari i carabinieri nelle loro indagini andassero a controllare anche lui, e preferì regolarizzare le sue armi. Se aveva qualcosa da nascondere le avrebbe distrutte o le avrebbe nascoste da qualche altra parte, no? Questo è quello che penso io. Comunque, un'altra cosa importante è che questi controlli che i carabinieri andarono a casa dello Zucconi furono forse probabilmente all'origine delle chiacchiere che abbiamo sentito prima nelle testimonianze di Zucconi, che sarebbe stato controllato in quanto possibile mostro di Firenze. Saranno state viste queste macchine dei carabinieri davanti alla sua villa e la gente avrà chiacchierato, no? Ma allora, queste diciamo erano voci, queste erano testimonianze raccolte su Zucconi, che però era morto. Se si poteva indagare sulla moglie, sulla vedova, Maria Ines Pietrasanta. Tra l'altro Maria Ines Pietrasanta era medico come il marito. Allora, in una nota del 12 dicembre 97, qui diciamo torniamo all'epoca delle indagini, secondo Giuttari la Pietrasanta sarebbe stata indiziata di essere la donna bionda che era entrata in casa dell'Angiolina perché sia per età che per altezza, corporatura e capelli corrispondeva perfettamente alle descrizioni dei testimoni. Inoltre si trovava corrispondenza anche per quanto concerneva l'accento, atteso che la Pietrasanta è originaria di Milano, ove era residente fino al matrimonio con lo Zucconi. Ecco, qui si deve notare che l'accento era stato giudicato veneto da 2 testimoni e lombardo da un terzo testimone. Fu interrogata Angiolina Manni, le venne fatto vedere il 6 gennaio 98 un album fotografico contenente 5 foto di donne, tra le quali c'era quella di Ines Pietrasanta. E lei la riconobbe. Poi si sapeva che Angiolina aveva avuto un aborto, le chiesero dove aveva avuto questo aborto, cercando un collegamento con il ginecologo Zucconi, e lei disse che l'aborto le era stato praticato nell'ospedale di Careggi, dove appunto operava Giulio Zucconi, e di fronte a una foto di Giulio Zucconi la riconobbe. Il 9 gennaio, qui proseguono le indagini, del 98, venne sentita la farmacista dalla quale la donna bionda era andata per acquistare il Tavor. Si chiamava questa donna Maria Antonietta Piscitelli. Allora, ecco la sua testimonianza. L'unica foto delle persone ritratte nelle foto contenute nell'album che mi sembra possa trattarsi di quella donna è quella contrassegnata dal numero 6, cioè tra le 6 foto una le poteva sembrare essere quella di quella donna là, che era poi la foto della Pietrasanta. È solo questa che insomma mi sembra la più indiziata. Ci tengo però a precisare che non posso affermare con assoluta certezza l'identità proprio per via del lungo lasso di tempo trascorso. Vedo nella foto di questa donna soprattutto la stessa espressione dello sguardo e la forma del viso. Solamente i capelli sono leggermente diversi. Allora, dopo questi tentennamenti, le fu mostrata la stessa foto a risoluzione maggiore e lei disse: sì, in questa foto che presenta i colori più nitidi mi sembra proprio quella donna. C'è da dire comunque che altre 6 persone che erano entrate in contatto con la donna bionda non riconobbero nella foto della Pietrasanta questa donna. E la stessa farmacista, in un secondo tentativo di riconoscimento, il 21 gennaio, si disse che non era sicura di questo riconoscimento. Anche Angiolina Manni venne risentita successivamente, Angiolina Manni che aveva riconosciuto in Zucconi il ginecologo che l'aveva fatta abortire. Ecco, lei continuò a riconoscere Zucconi, però disse questa volta che l'aborto non era avvenuto nell'ospedale di Careggi, dove lavorava Zucconi, ma nell'ospedale di Ponte Anniccheri, che non aveva mai avuto niente a che fare con Zucconi. Andiamo adesso a Gina Foggi. Allora, il suo telefono fu tenuto sotto controllo per 2 mesi, però non venne fuori niente. Allora fu
interpellata direttamente, cosa che a mio modesto parere andava fatta subito, no? Evitando questa inutile intercettazione, come se la sorella di una vittima del mostro nascondesse agli inquirenti delle informazioni. Allora, le fu chiesto come avesse saputo questa notizia che Zucconi poteva essere il dottore di Lotti. Allora lei disse che 2 anni prima era in ospedale dove era stato ricoverato suo padre e il compagno di stanza del padre riportò i sospetti dei suoi compaesani. Questo tizio era di Impruneta, un uomo di Impruneta, e raccontò dei sospetti, evidentemente venne a conoscenza del fatto che l'uomo, il suo compagno di stanza, era il padre di una vittima del mostro e che c'era anche la sorella. Raccontò di questi sospetti e parlò di questo Zucconi e disse anche che si diceva che la donna che era entrata in casa di Pacciani era la vedova di questo Zucconi. Allora, invece il padre, viene interrogato anche il padre di Gina Foggi, non si ricordava di questo episodio. Giuttari non si perse d'animo e riuscì a identificare il compagno di stanza del padre della Gina Foggi, un certo Roberto Laterini, che venne sentito il giorno dopo, il 3 febbraio. Prima Laterini si rifiutò di confermare questo racconto di Gina Foggi, alla fine insisti, lo confermò, ma disse solo che aveva riportato voci di paese, che non c'era niente, diciamo, di certo, no? Confermò di aver detto di Zucconi che si diceva che potesse essere il mostro, ma si rifiutò di confermare che la vedova di Zucconi poteva essere la donna che era entrata in casa di Pacciani. A quel punto, il 6 febbraio, si andò a perquisire la casa della Pietrasanta. Vediamo cosa venne trovato. Il bottino fu magrissimo, una scatola di Tavor parzialmente utilizzata, una pelliccia di code di visone formato 3/4. Ricordo che la pelliccia della donna bionda era fino ai piedi. Una parrucca di colore rossiccio, di media lunghezza, la donna era bionda, e 2 fucili. 2 fucili che erano del marito, denunciati dal marito, ma che lei, dopo che era morto il marito, non aveva regolarizzato. Lei doveva andare a regolarizzare 2 fucili come a quel punto erano diventati di proprietà sua. Diciamo che la donna negò ogni rapporto del marito con Pacciani, disse che Pacciani lei non l'aveva mai conosciuto, non avevano avuto niente a che fare. E dalle intercettazioni, vediamo cosa uscì dalle intercettazioni. Allora, dalle intercettazioni non uscì assolutamente nulla. Gli inquirenti alla Vaola Spacca chiesero di intercettare anche i telefoni di vari parenti di questa Pietrasanta, ma anche dalle intercettazioni dei telefoni dei parenti non uscì assolutamente nulla, anzi tutti si dimostrarono stupiti di questi sospetti che ci potevano essere sulla loro congiunta. Allora, si può immaginare che questa povera donna di fronte a queste indagini fosse, diciamo, quale fosse il suo stato d'animo, no? Ma a subire le conseguenze di questi ingiusti sospetti, vedremo poi quanto ingiusti, fu anche il cognato, il fratello di Giulio Zucconi, che appunto abbiamo visto che le testimonianze dicevano che Giulio Zucconi avesse avuto un fratello ambasciatore che lo aveva protetto. Il fratello si chiamava Gaetano. Allora Ignes Pietrasanta sì, era stato interrogato e tutto. Il fratello di Zucconi non venne lasciato stare, non venne interrogato, però i sospetti su di lui cominciarono a circolare. Mentre erano in corso queste indagini, Giuttari insieme a Lucarelli si preparava il libro che poi sarebbe uscito a maggio del 98. Diciamo, il periodo era quello, no? Quello delle indagini sulla Pietrasanta e sulle chiacchiere riguardanti il marito. Allora è chiaro che in questo libro la descrizione del ginecologo, Dr. Jekyll e Mr. Hyde della donna bionda, a chi conosceva la vicenda, è chiaro che capirono subito di chi si stava parlando, no? Ecco, ora, diciamo, il giudizio che si può dare di aver riportato queste notizie in questo libro mi pare evidente che non possa essere che un giudizio negativo.
cioè un'indagine in corso della quale non si sapeva nemmeno dove poteva portare. E cosa si fa? Si va a scrivere un libro e si va a mettere dentro questo libro questa figura che chi appunto conosceva le persone avrebbe immediatamente collegato a Zucconi e alla moglie. Tra l'altro, a dimostrare che l'operazione fu poco limpida, ci fu il divieto del Viminale. Ricordo che il Ministero dell'Interno, la polizia dipendeva dal Ministero dell'Interno. Il Ministero dell'Interno vietò a Giuttari di partecipare al Maurizio Costanzo Show in quel maggio del 98, dove veniva presentato il libro. Ecco, a quel Maurizio Costanzo Show, del quale purtroppo non esiste, io non so, non ho la registrazione, partecipò Lucarelli, ci furono vari altri personaggi, Francesco Bruno, anche Fornari, quello che uno dei due che aveva scritto la perizia su Lotti, e a quanto sembra, diciamo pure che fu una strenua lotta a chi la sparava più grossa, per cui sarebbe interessante avere quella registrazione. Comunque, dicevo che Zucconi fu lasciato stare, non fu interrogato, non fu fatta nessuna perquisizione nella sua casa, però le notizie su di lui cominciarono a uscire. Allora, qui, tanto per fare un esempio, leggiamo un articolo del Corriere della Sera del 10 settembre 2001, cioè diciamo un po' di tempo dopo, no? Quando era il periodo che si cercava la Villa degli Orrori, no? Dove si sarebbero officiate queste cerimonie esoteriche. Allora si legge in questo articolo: tra gli insospettabili che avrebbero avuto rapporti con Pietro Pacciani c'è Giulio Zucconi, il primario di ginecologia dell'ospedale Careggi, morto nel 1989 a soli 54 anni. Sua moglie, Maria Ines Pietrasanta, è indagata con l'accusa di essere entrata in casa del contadino di Mercatale il 22 gennaio del 96, dopo aver narcotizzato la moglie Angiolina e aver frugato delle sue cose, forse alla ricerca di materiale compromettente. Di un dottore che ordinava i lavoretti parlò il pentito Giancarlo Lotti. Durante il processo a compagni di merende. Era il professor Zucconi? Per scoprirlo gli investigatori stanno vagliando anche la posizione di suo fratello, ambasciatore ora in pensione. Vogliono scoprire che rapporti avesse con il medico, se fosse a conoscenza delle sue frequentazioni, se abbia mai sentito parlare di contatti con una setta. Ecco, qui siamo nel 2001, si era già arrivati alla setta, si era arrivati ai servizi segreti, si era arrivati alle illazioni su potenti che avrebbero protetto i compagni di merende e i mandanti dalle indagini. E qui il povero ambasciatore in pensione, Gaetano Zucconi, era il personaggio ideale per rappresentare questo tipo di persone coinvolte. Il 23 gennaio, poco dopo, del 2002, in un altro articolo, sempre sul Corriere, di Fiorenza Sarzanini, si parlava ancora di Gaetano Zucconi. Maria Ines Pietrasanta, indagata per rapina per essere entrata il 22 gennaio del 96 a casa di Pietro Pacciani, eccetera, eccetera, la donna è la vedova del professor Giulio Zucconi, primario di ginecologia all'ospedale Careggi di Firenze e titolare di un laboratorio a San Casciano, sospettato di aver avuto rapporti proprio con Pacciani. Anche il fratello di Zucconi è stato coinvolto nell'indagine. Si tratta di un ambasciatore ora in pensione che si sarebbe interessato in maniera sospetta agli accertamenti compiuti dalla procura. Che interesse aveva? Era sua intenzione coprire qualcuno? Che cosa sa dei delitti del mostro? A quel punto Gaetano Zucconi, che aveva lavorato per tutta la vita come persona di un certo prestigio, no? Gli ambasciatori si sa che sono persone di un certo livello, che in pensione si era visto cadere questa tegola addosso, si sfogò in un'intervista, in una dichiarazione che fece a Giuseppe D'Avanzo, un giornalista di Repubblica, un giornalista bravissimo, che scrisse un articolo che tutti dovrebbero leggere, del quale qui riporto una piccola parte. Queste sono le dichiarazioni di Gaetano Zucconi. In Italia non esiste la pena di morte, ma la morte civile sì, e io mi sento condannato a una morte civile. È una condanna che uccide lentamente, che ti porta via quanto hai di più caro, un buon nome,
costruito dal lavoro e dalla vita di più generazioni, di amici che hai amato o ami. È una ghenna che isola la tua famiglia precipitandola nel disonore. È un fantasma che alla fine ti divora come un'ossessione. Mi è sembrato naturale e doveroso attendermi giustizia da chi è deputato ad amministrarla. Sono stato per tutta la mia vita un funzionario dello Stato e a quella regola di discrezione personale e di rispetto istituzionale ho ritenuto di tener fede anche in questa penosa circostanza, anche quando c'era chi mi consigliava di reagire, di protestare. No, replicavo, è un lavoro che la legge assegna ai giudici. Prima o poi, mi dicevo, queste voci di questura assumeranno la forma di accuse, di contestazioni formali e allora mi difenderò davanti alla magistratura. O, se nessuna contestazione si materializzerà, sarà un giudice a punire la diffamazione del mio nome. Purtroppo mi sono illuso. Non vanno così le cose in Italia. Il giorno dopo la procura si sentì in dovere di uscire con una precisazione. Precisò che Gaetano Zucconi non era iscritto nel registro degli indagati per la vicenda dei duplici delitti del mostro di Firenze. Non c'è alcuna indagine nei suoi confronti. Allora, poi diciamo che Gaetano Zucconi finalmente, dopo tanti anni, il 10 novembre del 2005 sarebbe stato interrogato nell'ambito delle indagini che venivano condotte sulla vicenda Narducci. Fu Mignini a delegare Giuttari di interrogarlo. Diciamo che l'interrogatorio è il verbale, diciamo che ci sono notizie che non interessano poco con Narducci, con il quale Zucconi negò assolutamente che la sua famiglia avesse mai avuto rapporti, ma la cosa interessante è un pezzettino che riguarda i rapporti del fratello con Pacciani. Leggiamola. Domanda. Lei ha conosciuto Pacciani Pietro, che è andato ad abitare a Mercatale vicino all'abitazione dei suoi genitori, ovvero è a conoscenza che se suo fratello Giulio conosceva il Pacciani? Risponde Gaetano Zucconi. Posso escludere categoricamente di aver conosciuto personalmente il Pacciani e la stessa cosa posso dire per quanto riguarda mio fratello, sulla base di quello che mi ha detto mia cognata. Seguendo le notizie di stampa che riguardavano il Pacciani, ho cercato di ricostruire i fatti della permanenza della mia famiglia a Mercatale e ho constatato che il Pacciani è andato ad abitare in quel centro dopo almeno 6 anni che ci siamo trasferiti all'Impruneta. Osservando una foto che ritraeva una casa del Pacciani, mi è parso di capire che lui abitasse in quei vani che all'epoca del soggiorno della mia famiglia erano adibiti a pollaio. La casa di Mercatale era stata presa in affitto dal papà, che l'ha restituita al proprietario al momento della partenza. Credo che il proprietario o l'amministratore di quella casa fosse tale Soderini. Allora adesso lasciamo il povero ambasciatore e andiamo alla cognata, a Maria Ines Pietrasanta. Su di lei c'era in corso un'indagine e l'indagine andò avanti per tanti anni e non si concludeva mai, fino a che su richiesta dei suoi avvocati, il 21 aprile 2005, finalmente il PM, che era Paolo Canessa, ne chiese il rinvio a giudizio. Allora, vediamo quali erano le motivazioni che vennero inserite in questa richiesta di rinvio a giudizio. Vediamo di che cosa era accusata la donna. Del delitto, ci sono i vari codici, perché al fine di procurarsi un ingiusto profitto si impossessava della somma di 200.000 lire circa in contanti che sottraeva dall'armadio della camera da letto dell'abitazione di Manni Angiolina, dopo aver somministrato alla stessa una bevanda contenente sostanza che le provocava un sonno profondo. Del delitto di cui all'articolo, perché al fine di commettere il reato di cui al capo che precede, con la condotta ivi descritta privava della libertà personale Manni Angiolina la notte tra il 22 e il 23 gennaio 1996. Del delitto, eccetera, eccetera, per avere in occasione dei fatti contestati nei 2 capi precedenti, cagionato a Manni Angiolina uno stato confusionale, tale che al risveglio per il torpore si procurava cadendo, tra l'altro, lesioni al volto, tanto che rimaneva ricoverato in ospedale con prognosi di giorni 10.
Ecco, come si vede, diciamo che la pista esoterica in questo rinvio a giudizio non ci compare, però vedremo che in qualche modo compare. Allora, il GUP, che era la giudice Anna Favi, nell'udienza preliminare del 4 ottobre 2005 richiese altri accertamenti perché le motivazioni, perché diciamo che le motivazioni addotte dal PM non le bastavano per il rinvio a giudizio, chiese altri accertamenti. In particolare chiese un nuovo riconoscimento di persona sia da parte della farmacista, la Piscitelli, sia da parte di Angiolina Manni, che però poi in seguito morì e per cui non fu possibile farlo. Poi un esame del DNA sui peli che erano stati trovati, capelli che erano stati trovati nel letto di Angiolina Manni, e una perizia grafologica sul biglietto che era stato trovato nel corridoio antistante la casa di Pacciani, il biglietto dove dietro c'era una scritta Mercata Val di Pesa, una perizia grafologica. Allora, il 4 luglio del 2006, cioè il 4 ottobre 2005 ci fu l'udienza preliminare, il 4 luglio 2006 ci fu la decisione della giudice, che fu quella di non luogo a procedere. In sostanza la richiesta di rinvio a giudizio del PM fu rifiutata e non si andò in dibattimento. Vediamo le motivazioni. Innanzitutto il DNA e la perizia grafologica ebbero risultato negativo, cioè sia il biglietto che i peli, i capelli, quelli che erano, non avevano niente a che fare con la Pietrasanta. C'era il riconoscimento della farmacista, no? Quello che abbiamo visto, la farmacista aveva fatto 2 riconoscimenti, nel primo si era mostrata abbastanza così possibilista sul fatto che la donna bionda che aveva comprato il tavo fosse la Pietrasanta. Un secondo riconoscimento si era mostrata molto meno sicura. Allora, qui nella sentenza dove il giudice appunto decretò il non luogo a procedere, si legge di questo riconoscimento che venne fatto dopo la richiesta del GUP. È un riconoscimento all'americana con 3 persone dietro uno specchio unidirezionale e la Piscitelli appunto tra queste 3 persone cercò di riconoscere la Pietrasanta. Introdotta poi la testa nella stanza munita di specchio unidirezionale e mostrate le 3 donne, tra le quali l'imputata si era collocata come la prima da destra perché osservava, la medesima affermava, cioè la Piscitelli, inizialmente che come sagoma quella centrale somigliava, quella centrale che non era la Pietrasanta, precisando poi che si riferiva alla corporatura e alla testa e aggiungeva altresì quella a sinistra no, quella a destra nemmeno. Successivamente invece affermava che l'espressione del volto somigliava a quella di destra, precisando poi di far riferimento a lineamenti. Il documento, riguardo questo riconoscimento, la sentenza conclude: va dunque affermato che l'attività istruttoria integrativa disposta dal giudice nell'udienza preliminare non ha fornito alcun elemento ulteriore a sostegno dell'accusa. Cioè questi esami che il GUP aveva richiesto, DNA, perizia grafologica e riconoscimento, non aggiunsero nient'altro agli elementi che aveva l'accusa, per cui il giudice dovette far conto soltanto su quelli. Restano pertanto gli elementi indizianti acquisiti durante le indagini, in ordine ai quali può però solo formularsi un giudizio di grave insufficienza ai fini della sostenibilità dell'accusa in dibattimento, e questo sotto vari profili. Cioè gli elementi che il PM aveva portato parvero al giudice assolutamente gravemente insufficienti ai fini della sostenibilità dell'accusa in dibattimento. Allora, gli elementi descrittivi della donna vista a Mercatale, secondo la giudice, non coincidevano affatto con le corrispondenti caratteristiche rilevate sulla Pietrasanta. Leggiamo dalla sentenza. Quanto invece agli elementi inerenti alla descrizione della donna sconosciuta che fu vista aggirarsi in Mercatale, deve evidenziarsi come essi non possano riferirsi alla Pietrasanta né sotto il profilo dell'accento veneto, rilevato dalle testi Mazzini e Pampaloni. Solo il test Ciabatti ha affermato che la donna poteva avere un accento lombardo.
come potrebbe essere quello della Pietrasanta di origini milanesi, né sotto il profilo della rilevata presenza di vene varicose sulle gambe della donna, di cui la Pietrasanta tuttora non sembra affatto soffrire ad oggi, e trattandosi peraltro di patologia che non migliora certo con l'avanzare dell'età. Insomma, alla donna bionda avevano rilevato delle vene varicose sulle gambe che la Pietrasanta non aveva. Quanto alla parrucca rinvenuta nell'abitazione dell'imputata, va certo escluso che la stessa fosse quella indossata dall'autrice dei fatti, che aveva i capelli biondi tinti, con una evidente ricrescita così da essere incompatibili con una parrucca. Peraltro la parrucca della Pietrasanta è rossa, mentre la donna in questione è stata descritta come bionda. Ancora deve escludersi che l'autrice dei fatti indossasse la pelliccia di visone trovata in casa dell'imputata, trattandosi di una giacca 3/4 di code di visone, mentre i testi hanno descritto una pelliccia lunga. Allora, la giudice prese anche in esame i possibili collegamenti con la vicenda del mostro, perché questi collegamenti non erano nelle imputazioni del PM, però erano messe come possibile movente. Allora, innanzitutto la giudice precisò che nessuna rilevanza potrà mai assumere un giudizio. In giudizio, evidentemente, quanto emerso in ordine alle voci correnti relative al coinvolgimento del dottor Zucconi nei duplici omicidi in questione. Cioè lei dice che le voci sul dottor Zucconi, che c'erano solo voci, non era stata raccolta nessuna prova del suo coinvolgimento nei delitti del mostro, non potevano avere nessuna rilevanza ai fini del coinvolgimento della Pietrasanta in questa vicenda. E poi fa queste osservazioni che sono lapalissiane, no? La fondatezza dell'accusa appare poi smentita da elementi logici, correttamente evidenziati dalla difesa in sede di discussione. In primo luogo, il movente dei delitti viene individuato dal PM nell'intento della moglie dello Zucconi di cercare ed eliminare eventuali tracce a carico del marito, in seguito all'emergere dei sospetti sul coinvolgimento dell'uomo nei delitti commessi da Pacciani e gli altri correi, ma a tale scopo appare confliggere con le modalità di comportamento adottate dall'autrice delle condotte, cioè dalla donna bionda, no, di Mercatale, la quale ha veramente fatto di tutto per concentrare su di sé le attenzioni degli abitanti di quel piccolo paese di provincia che è Mercatale, nel quale peraltro è già ben difficile che una persona sconosciuta non venga notata. Cioè questa donna bionda aveva fatto di tutto per essere notata, no? Cosa che appunto è un comportamento che, se era lì per andare a recuperare le prove contro il marito, è un comportamento illogico. E ciò dà ancora più valore al fatto che i testi sentiti hanno escluso di aver mai visto prima quella donna, mentre la Pietrasanta vi si recava una volta all'anno. Non so per quale motivo la Pietrasanta si recava una volta all'anno a Mercatale. Infine, l'abitazione della Manni e del marito Pietro Pacciani già a quel tempo era stata oggetto di accuratissime perquisizioni, così che appare difficile ipotizzare che la donna potesse ancora trovarvi e occultare agli investigatori alcunché di rilevante per le indagini. Questo è logico, no? Cioè la casa di Pacciani era stata rivoltata dal tetto alle fondamenta. Cosa poteva sperare di trovare la moglie del presunto mandante in questa casa? Un altro elemento che la giudice trovò di favorevole all'imputata era il fatto che la donna era un medico e la donna bionda era andata a richiedere il tavolo senza ricetta, poi era andata alla guardia medica e se l'era fatta fare sta ricetta. Ma se la Pietrasanta era un medico, in quanto medico la ricetta se la poteva fare da sola. Infine vengono contestati i riconoscimenti fotografici dell'epoca, del 98, fatti sia dalla farmacista, dalla Piscitelli, che dall'Angiolina. A fronte di tale quadro indiziario gravemente insufficiente, le individuazioni fotografiche effettuate dalla dottoressa Piscitelli all'epoca dei fatti non appaiono tali da incidere significativamente sul medesimo. Quanto alla prima, deve subito evidenziarsi, cioè al primo riconoscimento, furono due, evidenziarsi che la stessa Piscitelli affermò davanti alla polizia giudiziaria che fra le foto delle donne inizialmente mostrate solo la numero 6 mostrava una somiglianza, il che è ben diverso dall'operare una individuazione certa. Anche nella seconda individuazione, durante la quale le vennero mostrate le sole foto ritraenti la Pietrasanta, la donna si espresse sempre in termini di somiglianza, non di certezza di identità,
pur non essendo trascorso molto tempo dai fatti. Quanto poi all'individuazione fotografica operata dalla Manni, pur essendosi la medesima espressa in termini di certezza, non può non evidenziarsi la scarsa attendibilità soggettiva della persona, che già al tempo mostrava una certa palese compromissione delle facoltà intellettive, né può dimenticarsi che la stessa ha operato una individuazione analogamente certa dello Zucconi, indicandolo però come medico che le praticò un aborto presso l'ospedale di Ponte Anniccheri, dove lo Zucconi non ha mai prestato attività di ginecologo. Allora, siamo arrivati in fondo, no? Abbiamo visto che anni e anni di indagini erano basate sul nulla, bastava ragionarci un attimo e forse si sarebbero evitati tutti questi accadimenti che misero in croce una famiglia per bene e, ricordo sempre, sarà un mantra, ma io preferisco metterlo sempre in primo piano, evitando anche a tutti noi che venissero spesi dei soldi in questi intercettazioni, interrogatori, eccetera, eccetera, no? Ma questo diciamo che è l'inizio della pista esoterica, no? Cioè diciamo che queste nefandezze ce ne saranno molte altre che pian piano vedremo nei prossimi video. Vi saluto.